Bandiere tricolore e trombia Siracusa per il successo della nazionale italiana contro la Spagna. Caroselli di auto e moto in corso gelone con le bandiere al vento hanno raggiunto Piazza Duomo dove è esploso l'entusiasmo dei tifosi culminato con una vera e propria festa, con musica e fuochi d'artificio. Cori e applausi per salutare lentante le occasioni sprecate ma meritata le vittorie per 2-0 contro le furie rosse domate anche dalla bravura di Gigi Buffon che ha portato l'Italia alla qualificazione ai quarti a Bordeaux dove gli azzurri di Conte sabato alle 21 affronteranno i rivali di sempre, i campioni del mondo della Germania. Siracusa intanto con i claxon ha manifestato la gioia per una vittoria fino a qualche ora prima accarezzata come un sogno quasi proibito per poi diventare minuto dopo minuto una vittoria meritata e da festeggiare in grande spolvero. Che la partita sia stata seguita dal tavolino di un bar piuttosto che dal divano di casa non importa, l'epilogo è stato lo stesso, tutti per strada a condividere un sogno, un accesso ai quarti che non era scontato. Nonostante i tifosi veri, quelli che mettono il cuore davanti all'ostacolo, avessero già preparato la bandiera a nottetempo per non farsi trovare impreparati ai festeggiamenti.